Eccoli scendere insieme le scale che portano in Sala Berengo, zona di cambio nel passaggio del testimone tra il rettore uscente Michele Bugliesi e la neoletta Tiziana Lippiello, prima donna nella storia di Ca' Foscari, segno di una svolta, annuncia. Perché una donna ha uno stile di governance sicuramente diverso e quindi lo vedrete voi, lo giudicherete voi. Eletta neorettore alla terza votazione contro la sfidante Monica Bellio, entrerà in carica dal prossimo 1° ottobre, già al lavoro con il progetto per la residenzialità studentesca. Che stiamo portando a compimento con le agenzie immobiliari e che comprende le 4 istituzioni di istruzione superiore, Ca' Foscari, IUAV, il Conservatorio e l'Accademia. Questo è un progetto a cui io personalmente sto lavorando, soprattutto nella prospettiva dell'internazionalizzazione e dell'attrazione studenti dall'estero. E poi c'è il progetto nel progetto, da vagliarsi, dice, anche con quella che sarà la nuova giunta Cafarsetti, e cioè l'idea del biglietto unico per il trasporto pubblico locale. Questa sarebbe una bella cosa, assolutamente, sì. Credo che dobbiamo insieme alla città dare più servizi agli studenti perché siamo un po' carenti in questo, anche trovandoci in una città così, ma rispetto alle università internazionali, noi non avendo qui sede storica, un vero campus, siamo un po' così, abbiamo pochi servizi. Questo è un problema che abbiamo e dovremo risolvere.